Ciao! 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 Apo, oh! Oh, la giunta! Cosa lo mio! Non è da più gente di al mondo. Diabolo, la n***a è buona! La n***a è buona! Nooo! Nooo! I'm getting good at this flash! Adopti, Vic! Nooo! Gai! E' un salame! Mega! Aaaaaaah! Nooo! Nooo! Koi! E' un salame! La 지quibilità è tutto! Vai! Assurėl erO! Grazie a tutti.